Si è conclusa la stagione invernale dei concerti al Palaforum Bella Via che, grazie alla lungimirante capacità imprenditoriale del patron Enzo e la moglie emerenziana, ha visto concretizzarsi un altro strepitoso successo annunciato, pubblico assiepato ovunque e in visibilio per il ritorno ad Agrigento dei Pink Floyd Legend con il concerto Atom Earth Mother, identificato su larga scala come l'album della mucca. Una serata ricca di musica nel corso della quale la band ha ripercorso i brani celebri del gruppo londinese a partire da The Dark Side of the Moon, Money, The Great Gig in the Sky, Wish You Were Here, The Wall, solo per citarne alcuni, per poi concludere nell'apoteosi finale di Atom Earth Mother. Suite complessa che ha segnato uno spartiacque per il sound del gruppo e con fedeltà assoluta all'originale riproposto dalla band in quello straordinario mix di suoni, rumori, note psichedeliche, classiche e rock che ha dato la misura delle abilità artistiche della cover. Accompagnata per l'occasione dal coro Magnificat di Giovanna Cavaleri, cimentatosi per la seconda volta nel difficile compito di riproporre la parte corale di grande complessità e nella quale sono stati inseriti anche lemmi senza significato, quella tapatica dudu ciaccia che il compositore irlandese Ron Gisin immise dando ulteriore enfasi a questo complicato intreccio di suoni, rumori e sublime musica classica, che non a caso vide la partecipazione dell'ingegnere del suono Alan Parsons. Una serata da ricordare con un sapiente gioco di luci che ha riproposto le atmosfere e i colori del gruppo di Syd Barrett e Roger Waters e con un calorosissimo pubblico che ha applaudito senza soste la band, che ha annunciato di avere terminato lo studio del prossimo concerto che li vedrà esibirsi a Roma in prima battuta con la cover di The Wall. Insomma, una inimitabile leggenda che continua. Grazie davvero per essere di nuovo con noi. Noi siamo felicissimi di essere tornati, abbiamo fatto questo concerto meraviglioso nel 2022 qui alla Valle dei Templi. È un concerto che portiamo veramente nel cuore, un po' per la location che era magica, un po' per voi che ci avete dimostrato, ci dimostrate sempre un calore incredibile, ci fate sentire sempre come se fossimo a casa. Quindi grazie di cuore a tutti quanti.